Siamo innescati, anche la giù sono innescati Vai buttala, buttala, sciala Vai buttala, che cazzo Vai buttala Vai ora, vai ora Anche la giù, la giù, la deve buttare Va finito, deve ricaricare Là però la devo buttare, perché è là che brucia Vedi, ora torna su, la riprendi Là è spenta, è qua che brucia ancora È ricarica